Mia cara Italia, ti ho girato in lungo e in largo ed io solo sa quante emozioni hai saputo regalargli. Emozioni che ho voluto condividere con il mondo intero, perché tu sei bella. Bella come Venezia, Roma, Milano, Capri o Taormina. Lo so, lo so che stai soffrendo e voglio che tu sappia che noi italiani saremo sempre lì con te. Ci fu un tempo in cui le macerie riunirono le persone, dando vita al grande boom economico. Oggi non è poi così diverso. Siamo vittime di una crisi sanitaria senza precedenti e l'unica cosa che potrà salvarci è la bellezza. La bellezza di un'Italia unita, dell'ambiente, la bellezza delle cose fatte a misura d'uomo. Quella bellezza che è dentro di noi sin dalla nascita. Adesso dormi mia carità, il tempo del risveglio è vicino.